Ferrari Giovan Battista. Frequenta all'Accademia di Brera a Milano i corsi di paesaggio tenuti da Zimmermann. Fu sempre presente alle esposizioni braidensi esponendo vedute trentine della Val di Ledro, paesaggi lombardi e marine liguri. Agli inizi degli anni 60 fu molto sensibile all'influenza degli artisti tedeschi operanti a Milano e da questi mutuò l'inclinazione per minuzie descrittive. Solo nel decennio successivo si aprì verso una descrizione del paesaggio più sciolta e libera. Si autodefinì pittore paesista, dipinse costantemente i luoghi più suggestivi delle terre lombarde, i laghi, la campagna della Brianza, la città natale e quella di adozione. Il realismo e il pragmatismo della sua pittura si intrecciarono armonicamente con la predominante cultura romantica che permise all'artista di esprimere pienamente le seduzioni e il fascino dei sentimenti. La natura da lui dipinta non fu mai idilliaca, statica, ma colta nella sua quasi impercettibile esistenza quotidiana, popolata di gente operosa che non è mai ridotta a puro espediente pittorico.